non certe volte il problema è la parola, no? Certe volte il problema è la parola, certe volte il problema è la parola, certe volte il problema è la parola. Marchione Ilario, ogni minuto che mi regali per me è un premio. Io mi sciozzo di parole per raccontarti in fretta i miei pensieri, perché ho sempre paura che te ne scappi da qualche altra parte più interessante di me. Bello! Il cane! Bello davvero! Come si chiama? Buh! Zorro! Zorro! Zorro, Zorro! Perché Zorro? Buh! Perché è nero! Bello! Non mi pare vero! Lui il cane non ce l'ha e il mio ti piace! Te lo presto, Marchione Ilario, quando vuoi, tanto lui ci viene, basta tirargli il legno, ecco, così, vedi, basta carezzarlo sotto al collo, così, guarda, apuri, oh, e poi, se alzi un braccio in aria, lui si rovescia a pancia in su, così, vedi, magari al mare te lo lascio portare una domenica. Tu che ci vai, al mare. Però, peccato Marchione Ilario, c'è Mo Magic che non lo vuole, perché gli ha già mangiato un cuscino e uno sportello della credenza buona. Dice a Tomazzi che è ancora cuccio, che si sta facendo i denti ma che tra poco smette. Dici che spacchi il salvadanaio e ci dai tutti i soldi a lei che ci si paga il falegname. Dici questo e quest'altro. Grazie, Marchione Ilario, alto! Con gli occhialetti e i pantaloni levisti di velluto a coste lunghi quanto le tue gambe. Grazie, Marchione Ilario, grazie. Mia sorella si sposa quest'estate. Il fidanzato ha fatto fare delle bomboniere di sughero. Sono bellissime. Il cane se ne è già pappate 8. Mia sorella l'ha vestito col cravattino di pelle. Sembro John Wayne. Ho lucidato il guinzaglio. Vieni Zorro, Zorro, dai, andiamo al matrimonio. Zorro, Zorro. Mamma, dov'è il cane? Il riso, l'avete preso il riso. Mamma, dov'è il cane? Chiudetemi la lampo del vestito. Mamma, un neocane. La macchina della sposa, è arrivata la macchina della sposa. Un cane, un neocane. L'ho data a quell'amico tuo. Quello alto con gli occhialetti. Oh, educato quel ragazzo, me l'ha chiesto così garbatamente. Dice che lui ha dove tenerlo meglio. Prendi il riso. Ti posso scannare, Marchione Ilario, scendere pesciata e scannare di che momano. Non ci vieni più sotto al mio palazzo, eh? Te ne resti all'isolato tuo, a girare con i tuoi pantaloni levis di velluto a coste e con il mio cane a guinzaglio. E sai tirargli il legno. T'ho insegnato io a farlo. Sai carezzargli il collo. T'ho insegnato io a farlo. Marchione Ilario, gran figlio di una grandissima bottanazza. Prima o poi io ti troverò. Ma già so che quando ti troverò non avrò più bisogno di te. Perché Giuda serve una sola volta nella vita e poi vaffanculo. Vaffanculo a tutti i marchioni Lario del mondo! Quando ho voglia di fottere, vienici tu. Quando ho voglia di fottere, dottoressa Cormorana, assistente sociale, o mandami l'amica tua, la Cormorana Sarna, la volontaria del giovedì. Veniteci voi a leccarmi il giocattolo invece di tutte quelle chiacchiere. E che il buon abbasto, il buon addormitorio, il buon parrocchia, vaffanculo. Io voglio il buono tuo. Veniteci voi da questa bestia d'uomo, quando di notte è tavuci. Perché Zorro ha dimenticato molte cose, ma l'amore no. Perché Zorro c'ha la nostalgia nei pantaloni. Zorro lo sa che cosa vuol dire l'amore di una donna. Andarsene giù, in buca, sempre più giù, e poi, pum, schizzare via come un tappo di spumante, con le bollicine negli occhi, bianche, nere, rosse, gialle, e c'è dentro il carnevale, le stelline, la guerra, la vita, la morte e tutto il tabernacolo. Quando credi nel corpo di una donna e la tieni per i capelli, te la batti contro il cuore, te la batti dentro e gridi amore, amore, Anna, Annetta! E com'è brutta la domenica, Cormorano, Il dopo pranzo, dopo tutti quei bignè, tutti quei televisori accesi, i bambini ai giardinetti, la fila all'altalena, e spingi l'altalena, e spingi l'altalena, e spingi l'altalena, il padre che parla al cellulare con gli amici, dove siete, dove siete? La madre che parla all'altro cellulare con gli altri amici, dove siete, dove siete? Il bambino che parla da solo, dove sono, dove minchia sono? La settimana, perché? E chiudisi in volta, perché lavorano per il de si dei, per il de coder, per il de umidificatore, per il de caffeinato, per il de antifrigio antiplacca. D'altronde Cormorano, che fai? Ti tieni la placca? Minchia, non puoi, rimuovila! Già sei pelato, non ti puoi fare lo shampoo. Almeno che muove la placca, no? Paga i debiti. Ma quando sono abbienti, ma quando sono deficienti. Just getting to New Orleans and patience on the pews. Turn the spit on that pig and kick the drum, let me down. Put my clarinet beneath your bed till I get back in town. Let me fall out of the window with confetti in my hair. Deal out jacks or better on a blanket by the stairs. I'll tell you all my secrets, but I lie about my past. So send me off to bed forevermore. Just make sure she's all in calico and a color. Dog. Wave the flag on Cadillac Day and a skillet on the wall. Cut me a switch or hold your breath till the sun goes down. Write my name on the hood, send me off to another town, and just let me fall out of the window with confetti in my hair. Deal out jacks or better on a blanket by the stairs. Tell you all my secrets, but I lie. Send me off to bed forevermore. No, cioè non è che mi fa il Padre Eterno, no? Il Padre Eterno non è ubriaco, Il Padre Eterno non beve. Un bicchierino ogni tanto. Un cicchettino. Due dita giusti giusti, un goccetto. E perché se no tante cose non si spiegherebbero, no? Comunque, ci do il gomito al Padre Eterno, c'entra in confidenza e lui mi fa: lo vede Zorro? Io, questa gioscia terrena, l'ho creata solo per farmi due risate. Pace eterno, ma fammi stare un pochettino qui con te a guardare sto videogame, ste valanghe squinternate di vivi.